S'accendono e brillano gli alberi di Natale S'accendono e radunano grandi bambini intorno I rami si trasformano con barche rosse e pilido Risplendono, spavillano gli alberi di Natale Tra i cantici degli angeli ritorna il bambino Riposa nel presepio lo scaldalasinello I rami verdi toccano la capannuccia di Barton Il alberi di Natale I rami di Natale